Ben ritrovati a tutti sul mio canale. Allora, prima di cominciare, parlo, vi dico ancora qualcosa sui motivi, anche se più o meno chi mi segue lo sa, appunto, i motivi del mio allontanamento, che sono stati dovuti al mio trasferimento a Milano, la difficoltà nel conciliare i video con la parentesi, con il discorso universitario e poi la parentesi estiva, dove diciamo il fatto che non succedesse niente all'interno del manga di particolarmente rilevante è stato un forte deterrente per me. E adesso appunto molti chiaramente mi hanno detto di parlare di quello che è successo nel File 1090. Io chiaramente lo faccio perché comunque ho sempre seguito Detective Conan in questo periodo, però ecco, cerco chiaramente di limitare il più possibile, dal momento che il tempo a disposizione è poco, cerco di limitare i miei video a cose forse veramente rilevanti. Per cui vi garantisco che ci saranno, continueranno a essere, per quanto sarà nelle mie possibilità, fare questi video per quelle che sono le mie idee, poi quello che succederà nessuno può prevedere, però continueranno questi video, però non vi garantisco la stessa costanza che ci poteva essere precedentemente, specialmente per casi come quell'ultimo in cui ci siamo lasciati, dall'ultimo in cui ci siamo lasciati dove non è successo praticamente niente di rilevante nel mezzo, quindi non farò sicuramente come prima che commenterò ogni file che esce, questo è poco ma sicuro, specialmente se sono file che non hanno una certa rilevanza, però non è detto, magari in futuro ho più tempo a disposizione, riesco a gestire meglio l'impegno e questi video insomma possono comunque essere inseriti. Comunque, cioè, ci sono tante cose di cui parlare, quindi cominciamo. Allora, cosa succede nel file 1090? Allora, dovrebbe essere il caso conclusivo di una serie cominciata con il file 1088 in cui Eiji e Goro vengono avvicinati, diciamo, da uno sceneggiatore a Kyoto per creare uno sceneggiato incentrato su, non mi ricordo se è uno sceneggiato o un film incentrato sulle loro due figure. Avviene il consueto omicidio e la cosa interessante è innanzitutto la presenza di Kuroda, quindi quando comunque c'è un personaggio potenzialmente interessante per la trama è chiaro che ci può essere qualcosa. E poi appunto che succede, quello che ci è stato rivelato, le immagini spoiler che ci sono state rivelate in questo file, alla fine appunto del file 1090, se nel file 1088 e il file 1089 poco era successo di interessante. Allora, la prima cosa interessante è che dopo la risoluzione del caso, in queste immagini spoiler si vedono ehm, Kuroda parlare insieme a Muga Iori, appunto il maggiordomo di Momiji, che ha accompagnato Ran e Kazuo in un tour gastronomico per Kyoto per allontanare chiaramente, per far passare più tempo a Momiji da sola con Eiji. Tant'è che si vede anche che nell'ultimo file cerca addirittura di baciarlo. E, a un certo punto viene chiesto a Momiji come mai ha l'abitudine di quando esce dalla macchina di guardarsi sempre intorno, appunto lui dice che è una vecchia abitudine che non si è mai tolto. E alla fine si vede proprio Kuroda e Muga che parlano e Conan sembra percepire il fatto che entrambi abbiano un passato nella pubblica sicurezza. Quindi questo un po' conferma l'ipotesi che Kuroda sicuramente sia dalla parte chiaramente di Amuro, e questo è evidente perché questo lo sapevamo già alla fine del file, vi ricordate dell'omicidio delle poliziotte, appunto quando Kuroda aveva chiamato Barbon per nome, l'aveva chiamato con il suo nome in codice, però sicuramente il fatto che Muga fosse invece dall'altra parte era una cosa che ancora non era nota sicuramente, e questo è quello che ci è stato detto e almeno per quello che sono le prime immagini, insomma, sono molte speculazioni quelle di cui io vi parlerò in questo video, chiaramente. Tant'è che c'era appunto anche una teoria che vedeva in Muga un possibile Room, molto anche interessante, però insomma, sicuramente è un personaggio che ha un'importanza per la trama più
sicuramente maggiore rispetto a quella di un personaggio che è un semplice maggiordomo di una ragazza. E la cosa interessante è anche la discussione sul fatto che parlino di Amuro, perché Muga o Iori, non so come lo chiamate voi, lo chiamerò Muga, ha un ruolo avuto già è comparso per la prima volta, se vi ricordate, ho tutto segnato qua, nel file 981, 982, 983, in cui avviene un omicidio all'interno del caffè Poirot. E diciamo Colin Age sono anche stupiti dal fatto che non lo notano sedersi accanto a loro, e quindi questo fa presagire grandi abilità anche qua nel non farsi notare, abilità che possono essere tipiche di un agente della pubblica sicurezza. E soprattutto appunto e, eh, ehm, Amuro lo guarda in maniera abbastanza seria, quindi sembra di conoscerlo, e quindi anche lì appunto ci può essere una relazione. E il fatto che alla fine del film 90 parlino di Amuro, si riferiscono a quel ragazzo con i capelli biondi, sicuramente può essere un qualcosa di interessante. Forse ipotizzo quale può essere il legame, forse entrambi sono agenti della pubblica sicurezza, ma hanno un passato magari di rivali alle spalle, nel senso che magari una missione insieme è andata storta e quindi i loro rapporti sono incrinati, oppure chi altro lo può sapere. Queste sono le prime speculazioni che posso fare, poi chiaramente nei commenti mi direte voi cosa ne pensate. Ma la cosa senza dubbio più importante avviene alla fine, quando mentre loro stanno parlando passa un'auto, e un'auto tipica come la Jean, come la Porsche di Jean, e si vede che chiaramente sul retro sembra esserci niente meno che il boss, Renia Karasumaru. Io credo che è evidente che dice appunto alla fine che la polizia non è altro che un branco di sciocchi. È composto da un branco di sciocchi, e si fa una risata, ha questa maschera, indossa questa maschera, e soprattutto viene messo in evidenza ancora più il dettaglio della barba, cosa che prima non era stata bene messa a fuoco, quindi ci offre molte più informazioni sulla silhouette possibile del, del possibile boss. E che lui sia il boss, su questo molti lo discutono ancora, nel senso molti non ne sono convinti, però io ne sono abbastanza sicuro, perché nell'ultima silhouette, che se vedete, in cui viene inquadrato di lato, secondo me non lascia adito a dubbi, cioè è chiaramente lui della silhouette, quella tipica che si vede che si vedeva nella moneta, che si vedeva l'immagine che circola appunto da sempre sull'internet. Mi sembra proprio simile, quindi sono abbastanza sicuro che sia lui. La cosa interessante è che è l'autista che sta guidando la macchina, perché molti l'hanno riconosciuto e sono stati ovviamente molto brillanti, e anche a me sembra proprio lui. L'autista che guida la macchina di Karasuma sembra proprio Billy. Billy, chi è Billy? Billy è un amico di famiglia di Fuse Campbell. E chi è Fuse Campbell? Adesso ne parliamo. Allora, Fuse Campbell è il primo amore del professor Agasa, e compare nei file 410, 411, 412. La storia è questa: Agasa cerca di rintracciare quello che lui considera il suo primo amore, questa ragazza dai capelli biondi, che Agasa ha aiutato a superare la sua timidezza, ha aiutato a superare la paura degli animali. Per esempio, raccontava che quando andavano a scuola lui era in sesta, lui era in quarta, lei era in quarta, c'era questo cane grosso che abbaiava e lei aveva paura, e Agasa l'ha aiutato a superare questa paura, che poi era una paura degli animali in generale. E poi alla fine, quando un giorno lei indossava sempre un berretto, il vento ha fatto volare questo berretto e rivelava i capelli biondi, perché è di origine americana chiaramente. E questo in qualche modo lei si vergognava molto, perché in Giappone chiaramente le persone con i capelli biondi non sono comuni, e invece Agasa era ammirato e diceva che i capelli le piacevano tantissimo, era l'unico che non la prendeva in giro per il colore dei capelli, e da lì sono rimasti molto legati. Tuttavia un giorno Fuse Campbell scompare all'improvviso,
nel senso che fa perdere le sue tracce, lascia una lettera da Gaza in cui dice che lo avrebbe voluto incontrare di nuovo tra 10 anni, il 24 novembre, in quello che è il luogo dei ricordi, e se lui non fosse venuto avrebbe continuato per altri 10 anni ancora. Tuttavia, a Gaza non riesce a capire quale sia il luogo dei ricordi, non riesce a risolvere l'enigma che verrà risolto da Conan, che si basa sui suoni onomatopeici di certi posti dove loro si incontravano, e scoprirà che il luogo dei ricordi altro non era che gli alberi, il posto appunto situato sotto gli alberi di ginkgo della scuola elementare di Teitan. E quando la giornata sta per finire, quindi 40 anni dopo, si rincontrano e si scambiano pochissime parole, e quando dopo lei sale in macchina dice spero proprio di rivederlo tra 10 anni, e l'autista è questo Billy, che è un amico dei suoi genitori, un amico di suo padre soprattutto. E la cosa molto interessante qua, e questo è un po' l'elemento, forse la chiave del video, è che Billy dice che in realtà pensa che il loro prossimo incontro sarà molto prima. Quindi come se pensasse che già sapesse che a Gaza probabilmente è una persona che è in qualche modo rilevante per quello che è la sua, per quella che è la sua vita. E qua quindi verrebbe da ipotizzare che se Billy è l'autista di Renia Karasumaru e quindi fa parte dell'organizzazione, ci sia per forza quasi automaticamente anche un legame tra Fuse e l'organizzazione. Quindi viene spontaneo chiederci qual è il legame tra Fuse Campbell e l'organizzazione. Anche qua quelle che io vi faccio adesso sono solamente speculazioni. Allora, la teoria sicuramente più accreditata è il fatto che lei sia innanzitutto di origine americana, e personaggi comunque di origine americana sono molto importanti naturalmente, lo ricordiamo, noi televisivi di Vermouth e tutta la famiglia Kai, eccetera. E il fatto che sia scomparsa improvvisamente e che la sua scomparsa coincide esattamente con 40 anni prima. 40 anni prima è la linea temporale in cui poi dopo Reina Karasumaru si inserisce, se ci fate caso, perché come è stato detto nel caso della leggenda di Furto Kid, la morte di Karasumaru risalirebbe a 40 anni prima, e quindi questo 40 anni c'è questo elemento che ritorna, e questo fa molto insospettire. E poi la cosa molto interessante è che il fatto che lei, appunto Fuse, abbia lo stesso nome di Kinoshita Yoshiro, perché lei si chiama Fuse Campbell Kinoshita. Chi è? Anche qua chiediamoci chi è questo Kinoshita. Questo Kinoshita è un mago che viene citato in un caso, file 131-134, in cui si dice che è un mago che è morto 14 anni fa mentre eseguiva un trucco. E la cosa interessante è che appunto questo mago è uno di quelli che sono accreditati per il fatto che, se vi ricordate, nel caso di Shinichi a New York, sia la mamma di Shinichi, sia Yukiko che Sharon, quindi Belmont, dicono di aver preso lezioni di travestimento da un mago famoso, e questo mago potrebbe essere anche lui, perché coinciderebbe. Se è morto 14 anni prima, Shinichi ha 17 anni, prima Yukiko dice aver preso lezioni da lui prima che Shinichi nascesse, quindi prima, quando più o meno ipotizziamo 20 anni prima, quindi quando Shinichi non era ancora nato e quando questo mago era molto famoso. Il problema fondamentale però di questa ricostruzione è che in realtà è quasi appurato che in realtà questo mago, da cui appunto Sharon e Yukiko hanno preso lezioni, non è Kinoshita, ma molto probabilmente è il padre di Kaito Kid, ovviamente, quindi Kaito, quindi Kuroba Toichi, morto anche lui. E anche se questa cosa, diciamo, non è mai stata confermata in maniera netta, ecco. Quindi ci può essere un legame, e il fatto che appunto magari possano essere sorelle, evidenziando anche il rapporto stretto che c'è tra Belmont e il capo. Magari può essere che Belmont fosse una figlia del mago, potrebbe essere così, una figlia del mago, e quindi lei potrebbe essere la sua sorellastra Fuse, e quindi Belmont in questo senso sarebbe la figlia del capo.
in un certo senso, se ammettiamo che il capo fosse appunto questo mago di cui si sono perse le tracce, anche se sembra che la sua morte sia abbastanza accreditata, quindi questa è una teoria in realtà molto debole. Una cosa però secondo me molto interessante, che è una cosa molto più forte, che può rafforzare l'idea di un contatto e di un legame tra Fuse Campbell e l'organizzazione, altro non è che quello che viene citato nel caso delle lanterne di pietra, come si chiama l'anime in italiano, non mi ricordo come è stato tradotto, cioè come si chiamava il file. Comunque siamo manga, siamo dal file dal 475 al 478, il caso molto bello, quello in cui arrivano nella villa costruita da Samizuki Kiemon, il famosissimo burattinaio, il prestigiatore, il grande costruttore, in questa villa appunto, in cui dopo avviene il solito caso di omicidio, avviene tutto quello che insomma sapete. Però all'inizio del caso si parla espressamente dell'indirizzo, siamo ancora nella mini saga dell'indirizzo del boss, e si parla del numero di telefono di Nanatsu no Ko, della canzone dei corvi. E Agasa è in quel caso lì proprio che lui introduce e dice che avrebbe... che diciamo quella canzone lui la cantava spesso quando andava a scuola, e sappiamo che lui andava a scuola accompagnando a Fuse, e quindi perché non presumere che lei possa averla insegnata proprio da Fuse? E Fuse da chi l'avrebbe appresa? Forse da suo padre, visto che si chiamano così, si chiamano nello stesso modo, il suo padre, quindi sarebbe questo mago scomparso e quindi potrebbe essere il boss dell'organizzazione. Chiaramente vi ripeto, questa seconda ipotesi è molto secondo me più debole, però questo, il fatto che Agasa abbia detto che lui cantava questa canzone quando andava a scuola, e che lui andasse a scuola con Fuse, è una cosa secondo me molto forte, è un elemento che merita di essere indagato, e questo secondo me è la cosa più interessante, senza dubbio. Vi ripeto, il possibile parentela tra Fuse Campbell e questo mago, Kinoshita Yoshiro, è solamente da un punto di vista terminologico, diciamo, perché si chiamano allo stesso modo. È anche vero che è molto difficile che Ghosh utilizzi dei nomi così specifici, e che in qualche modo senza cioè tante persone si chiamano nello stesso modo, per esempio Takeshi, eccetera eccetera. Però ecco, tutte queste coincidenze possono portare a un elemento che merita di essere indagato, a mio avviso. Quindi questo è quello che vi volevo dire per il video di oggi. Ci sarebbe anche un'altra cosa, cioè come la penso io sul capo, perché ci potrebbe essere anche la situazione non è così chiara. Per esempio, c'è un altro tipo di teoria che possa concernere anche il capo. Volete sapere quale? Iscrivetevi al canale e aspettate il prossimo video, perché ve la dirò. Per oggi è tutto, fatemi sapere cosa ne pensate nei commenti, e ci vediamo con un prossimo video, speriamo, su questo canale, sempre su Detective Conan. Ciao!